Arriva in radio di venti in venti il nuovo singolo di Nicolò Fabbi estratto dalla raccolta suddivisa in due cd di venti in 1997-2017 con cui il cantautore romano festeggia vent'anni di carriera. Il brano è stato scritto prodotto interamente suonato da Nicolò che per il video si è invece affidato a Valentina Pozzi. Ricapitolando, ha scritto il cantautore su Facebook, il 13 ottobre uscirà Il raccoltone celebrativo, un cd doppio che nella versione minima avrà da una parte una quindicina di pezzi di tutte le epoche in versione sound delle piccole cose, dall'altra una serie di demos dal 95 in poi di canzoni pubblicate, canzoni trasformatesi nel tempo e canzoni mai pubblicate, robette che forse dovevano rimanere nel cassetto, ma l'età fa crollare il senso del pudore, si sa, e quindi così è. Poi ci sarà una limitatissima versione prestige, ma di quella vi darò news a breve. Di venti in venti è diventata anche una canzone, l'unica inedita scritta negli ultimi mesi. Forse più che una canzone è un ponte, chissà, vedremo.